Buonasera ragazzi, questo è il nuovo e primo video del canale Perché fra che andavamo cercando di fare questo canale per portare appunto l'estate Perciò si chiamate Summer, è una cosa... Vi ricordo, se vedi il canale, scendete un pollice di qui E attivate la campanella per seguirti sempre con i suoi La scena è nel mellacchi, noi ci ripartiamo con il video Ragazzi iniziamo, si inizia a saltare con la pace Buonanno schiappi Buonanno best tempi Ops Buonanno quaccari Eh sì, io del cistro, quello che fa lui Cioè, voglio far vedere cosa faccia curio Iniziamo Quando mi iniziano una penitenza, se si ferma dobbiamo fare un minuto di giri, fa tanto E chi smette prima penitenza Perdenza Chi smette prima la tuffa in piscina Buttate in piscina Ah perché ragazzi, non ve l'ho detto Serviamo all'hotel Bonita Mi raccomando, vedete tutto qua la piscina La ringraziamo Quindi la ringraziamo L'ho detto Chi smette di tuffare Io Sembra più in alto Sempre più Sempre più La penitenza non ce l'ha La penitenza non ce l'ha La piscina Ma c'è un'altra cosa più bella Ragazzi non ce l'ho più Ma vedi anzi si va buttando in piscina e doveva fare pure 20 pressioni anzi no, 30 addominali ah cacchio, mi fa pure male perché c'è la roba qua dentro usate l'avvio in tutto fondo eh, con i piccoli dettagli qui non è bing per noi tu la conosci la pericolata? tu la conosci? Mario è più in alto non è più in più fermati, fermati non mi ferma l'angue fermati fermati oh, oh non vale che si sta fermando è fermata no, sta saltando sempre hai mai fermato però tu ha perso la fotocamera eh, cazzo ha perso raga, ha perso tra poco la penitenza mi è stato distrutto vabbè, guarda che lo sapevo un po' comunque andavo a pingerino però vabbè allora che dire ragazzi ci diamo lì con la penitenza scendiamo dal campolo 1 tornetto cioccolato tornetto cioccolato tornetto cioccolato tornetto cioccolato tu me l'hai fottuto raga raga siamo arrivati in piscina vabbiamo a prendere la cuffietta raga ci diamo una volta buttata ci sta buttando in piscina sta andando un attimo con i problemi eh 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 comunque capito raga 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 c'è un'altra mi raccomando arriviamo a 10 km e poi c'è desider dunque arriviamo a 11 cdm è il primo ciao ragazzini raga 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 I got my head out the sunroof I'm blasting my favorite tunes I only got one thing on my mind